Quando io vedere buccia di banana, subito a pensare all'Africa lontano, l'elefante, la pantera nella giungla nera, nera. Ma io penso sempre più al neretto del ciuciumbala, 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 zuela, ciumbala, ciuciumbala, ciuciumbala, zuela. Ciumbala! Ciao bimbi, come state? Bene, vero? Sì, dai, sono sicura che state bene, vedo sempre i vostri lavori, sono bellissimi, vi state impegnando tanto e vedrete che ancora un piccolo sforzo e riusciremo a magari a rivederci e a fare qualcosa insieme. Aspettiamo che finisca maggio e poi a giugno stiamo pensando di organizzare in piccoli gruppi qualcosa di carino, per poterci rivedere. E per il momento, oggi è venerdì e ho deciso di leggervi un libricino che si chiama Piccolo Blu e Piccolo Giallo. È un libricino molto bello ed è un libricino che fa scoprire il significato di un abbraccio. E quindi ho proprio voglia di regalarvi questa lettura perché è come se in questo momento vorrei abbracciarvi tutti quanti. E poi vi mando anche un lavoro bellissimo sull'abbraccio. Pronti? Piccolo blu e piccolo giallo. Questo è piccolo blu. Ecco la casa con mamma blu e papà blu. Piccolo blu ha tanti amici. Mamma il suo migliore amico è piccolo giallo, che abita nella casa di fronte. Come si divertono a giocare a nascondersi e al girotondo. In classe devono stare fermi e composti, ma dopo la scuola corrono e saltano. Un giorno mamma blu disse: io devo uscire. Tu aspettami in casa. Ma Piccolo Blu voleva giocare con Piccolo Giallo e andò a cercarlo nella casa di fronte. Purtroppo la casa era vuota. Dov'era Piccolo Giallo? Lo cercò di qua. Lo cercò di là, lo cercò dappertutto, finché improvvisamente, girato l'angolo, eccolo! Finalmente si abbracciarono. E si riabbracciarono così forte che diventarono verdi. Piccolo Poi andarono a giocare nel prato. Scavarono un tunnel. Rincorsero Piccolo Arancio. Si arrampicarono su per una montagna. Quando furono stanchi, andarono a casa. Piccolo
fiamma blu dissero: "Tu non sei il nostro piccolo blu, tu sei verde." E papà e mamma giallo dissero: "Tu non sei il nostro piccolo giallo, tu sei verde." Piccolo blu e piccolo giallo erano molto tristi. Versarono grosse lacrime, gialle e blu, e piansero finché non furono che lacrime. Infine si ricomposero e dissero: "Ci crederanno ora?" Mamma blu e papà blu furono felici di rivedere il loro piccolo blu. Lo baciarono e lo abbracciarono e abbracciarono anche piccolo giallo. Ma ecco che nell'abbraccio diventarono verdi. Ora capirono cos'era successo e corsero alla casa di fronte per portare la buona notizia. Tutti si abbracciarono con gioia e i bambini giocarono fino all'ora di cena. Fine. E adesso controllate il lavoro che dovete fare, che è proprio bellissimo. Ciao bimbi, vi mando un bacione grande grande, pieno d'amore e un abbraccione.